E' meglio che ti sbrighi Flash, quando Regina sarà qui diventerò inarrestabile, una vera furia, libero, decisamente irragionevole. Vero, ma io ti conosco fino al midollo. So come ragioni, sono l'unico che può trattenerti. Sai qual è l'unico problema? Sentiamo, forza! Mi sono già liberato. E' delle mura, delle stracazzo di mura!